Ciao Cristiano, ben trovato, benvenuto in questa nuova puntata di Gentleman Driver. In questo caso abbiamo un collegamento che stiamo ovviamente effettuando in remoto, per cui a distanza, in osservanza di quelle che sono le norme del decreto per il coronavirus. Ciao, benvenuto. Ciao Ermanno, ciao Nunzia, mi fa piacere vedervi a distanza, almeno manteniamo i contatti in un modo o nell'altro e poi verrà il momento che potremo riabbracciarci. Sì, speriamo che questo avvenga più presto. Parliamo un po' di motorismo storico, dedichiamoci un po' alle nostre passioni e in questo caso anche alle attività professionali che riguardano sia Adrenalin 24H che la tua azienda Cristiano Luzago. Senti, quale sarà la tua visione del mercato volendo ipotizzare una ripresa globale tra maggio e giugno? Entrando un po' nello specifico delle diverse tipologie di auto storiche, dividendole in auto da collezione diciamo di alto livello, auto eleggibili 1000 miglia, che comunque di fatto hanno un mercato a parte, auto con valore fino ai 150.000 euro e auto sotto i 30.000 euro, e a parte il fenomeno Young Timer, quale di queste avranno le quotazioni che più risentiranno di una teorica riduzione? Le automobili di altissimo livello collezionistico subiranno solo delle leggere fluttuazioni di mercato. Quelle eleggibili 1000 miglia avranno sempre un interesse molto elevato. Dai 100 ai 150 mila euro penso che consolideranno i loro valori e che rimarranno stabili. Quello che potrebbe succedere a questa fascia di collezionismo, cioè fino ai 150 mila euro, è che i collezionisti che hanno l'attitudine, la possibilità di comprare questo genere di vetture rallentino un po' l'acquisto e che magari si orientino su vetture di valore intorno ai 50-70 mila euro. Le vetture invece fino ai 30.000 euro sono quelle che rimarranno certamente molto più vivaci nel mercato, perché i veri appassionati non rinunceranno mai a tutto quello che comunque consente la socializzazione del mondo del collezionismo. E in questa fascia di prezzo innanzitutto ci sono una grande varietà di modelli che si possono scegliere, ma soprattutto comprendono anche le Young Timer, come appunto mi chiedevi tu, che sono quelle che offrono ai collezionisti più giovani la possibilità di avvicinarsi al motorismo storico. Senti, ritornando all'aspetto collezionistico, diciamo che in questa situazione internazionale è di nuovo emerso quanto possono essere volubili ed aleatori i valori di borsa. Secondo te si riaffacceranno sul mercato vecchi e nuovi collezionisti investitori che considerano, come avvenuto negli ultimi anni, l'auto storica un bene rifugio? Ma io penso di sì, perché le auto storiche sono sempre state considerate appunto un bene rifugio, mentre il mercato della borsa spesso ha generato dei gravi danni patrimoniali sia ai piccoli che ai medi investitori. Invece il mercato del collezionismo automobilistico nel medio e soprattutto nel lungo termine ha sempre premiato, e da decenni ormai vediamo che in seguito ai crolli della borsa si sviluppano sempre delle forti rivalutazioni delle automobili da collezione. Quello che deve far riflettere i collezionisti è che i denari persi con la borsa spesso sono irrecuperabili, mentre il collezionismo dell'automobile d'epoca perdite non ne hanno mai date. Per quanto riguarda le aste, saranno ancora il termometro del mercato in questo particolare 2020? Allora, io come tu sai ho gestito aste di auto da collezione per diversi anni e conosco tante dinamiche che possono influenzare i valori di vendita, rendendoli poco attendibili se non c'è un'analisi veramente approfondita. Siamo abituati a osservare le aste, tutti, professionisti e collezionisti, dal proprio computer e dalla scrivania, ma sono vendite che si realizzano e si svolgono spesso in altri continenti e in altri mercati dove ci sono capacità finanziarie diverse, ma soprattutto attitudini all'acquisto che sono diverse, hanno delle caratteristiche diverse dalle nostre. Devono essere valutati con molta attenzione e cautela.